Emily lo sa che non sarà mai più come prima. Carola no, lei ci crede ancora. Giulia è come me, lei vive alla giornata. Vale invece no, non me l'ha mai perdonata, che un cuore io non ho più. Vedo solamente i titoli di coda e amore tu sei solo parte di una scena che è stata tagliata.